Quando un paese è vissuto da persone che credono in esso, il paese stesso ha una marcia in più e lo senti veramente vivo, pulsante, nonostante possa non essere un paese ricco di storia o di bellezze architettoniche. Questo è quello che ho pensato quando sono stato a Serra di Falco, dove ho conosciuto meravigliose persone che credono fermamente nel loro territorio. Vi racconterò poi di un signore di 90 anni che è stato caruso di miniera e vi parlerò del lago situato a lato del paese, il lago Soprano. Benvenuti a Serra di Falco. Venite con me! Serra di Falco è un centro agricolo e minerario della regione collinare tra il fiume Platani e il fiume Salso. Ci troviamo in particolare alle falde nord-occidentali della Serra Cusatino e l'abitato si stende sopra un alto colle, a 500 metri sul livello del mare, non lontano dalle sorgenti del Gallo d'Oro, affluente del Platani. Per quanto riguarda il toponimo di Serra di Falco, la tradizione racconta che nelle alture rocciose circostanti vivessero numerosi falchi, o che addirittura vivesse solo un falco, ma che era imprendibile. Da qui un'altura rocciosa in particolare prese il nome di Serra del Falco o Serra del Falcone, nome che poi fu attribuito al feudo di Serra del Falco, che poi mutò in Serra di Falco. Grazie alla compagnia del giornalista Carmelo Locurto ho avuto la possibilità di scoprire molte curiosità sul territorio di Serra di Falco. Ti posso accontentare tutte le curiosità che vuoi. Per quanto riguarda Camilleri. Ma di Camilleri parleremo dopo. L'abitato è in buona parte moderno e si è sviluppato da un piccolo casale per opera di Leonardo Lo Faso, il quale nel 1665 ottenne per esso il titolo ducale. La cosa interessante di questo territorio è che è veramente ricco di acqua. Infatti tutt'oggi si può ammirare un lago, il lago Soprano, e dovete pensare che originariamente vi era un fiume che attraversava il paese di Serra di Falco. Per capire questo bisogna parlare prima del lago Soprano, lago situato a pochi passi dall'abitato di Serra di Falco. La cosa curiosa di questo lago è che originariamente faceva parte di una vasta zona umida costituita da 3 specchi d'acqua naturali, il lago Soprano, il lago Mediano e il lago Sottano. Grazie al supporto di molti ambientalisti quest'area è diventata riserva naturale orientata e l'unico lago giunto fino a noi è il lago Mediano, al quale fu posto il nome di Lago Soprano. Sostanzialmente, dall'antico Lago Soprano aveva origine questo fiume che attraversava il paese. Quest'acqua poi si riversava, diventava un fiumiciattolo, attraversava il centro abitato e andava a finire nell'attuale Lago Soprano. Sebbene il lago Soprano, a causa della grande siccità di quest'anno, appare parzialmente prosciugato, dovete sapere che normalmente raggiunge una profondità di circa 2 metri e che copre un'estensione di circa 15 ettari. Serra di Falco è un paese di agricoltori, un paese di allevatori, ma è anche un paese caratterizzato da un profondo passato minerario. E qui ho avuto il piacere di conoscere il signor Infantolino, di 94 anni. Gennaio 45, Carosa, e noi ci trasportavamo un sacco di 40 kg e salire le scale. C'era qualche 1400 gradene. I gradene c'erano che degli altri che attrucciavano un tetto che era basso e scalone rotto così. Quando sulla sedia che io non potevo accennare che mi arrampicavo con mano. Scanse, per quando via le calle, che io mi levavo le scarpe durante la via per risparmiare le scarpe. C'era una fame potente. Quando tu la mettere qua? Per attaccare a casa no, ci sono i top. C'erano i top, ma c'era... si arrubava il pane, da 90 carrozze arrubavano. Il pane per portare a presa. Il signor Infantolino è uno dei pochi carusi di miniera ancora in vita qui a Serra di Falco, ma questo ci fa capire quanto fervida fosse l'attività estrattiva in questo territorio, che per questo motivo è stato intitolato il paese delle miniere e delle tradizioni. A tal proposito vi è la Villetta del Minatore, che mantiene il ricordo del passato minerario di Serra di Falco. Sul medesimo tema vi è anche una mostra permanente all'interno del Palazzo Comunale, realizzata dall'assessore Rosa Insalaco.
Va specificato che nella Sicilia centro-meridionale, dove io adesso mi trovo, il territorio è stato fortemente sfruttato per l'estrazione dello zolfo, che veniva ricavato nelle miniere ed esportato in tutto il mondo. Giusto per parlare di numeri, alla fine dell'Ottocento la Sicilia contava circa 800 miniere, 40.000 occupati ed era il primo produttore di zolfo al mondo. Ad essere sfruttate erano anche le persone e anche i bambini, ossia i carusi. Questa qua è soprannominata Via delle Miniere, e nella Via delle Miniere noi troviamo anche questa cappella. Prima di andare in miniera, no? Si fermavano a pregare. Questa cappella è dedicata alla Madonna dell'Addolorata. Tra le miniere che ho potuto vedere vi sono la miniera Stincone, dove lavorò come caruso il signor Infantolino e dove ancora sono intatti i forni Gil, aventi lo scopo di cucinare e diffondere lo zolfo. Vi è anche la miniera Apaforte, della quale ancora rimane intatta una discenderia di fine Ottocento. Vi sono anche le miniere di Bosco e di Boscopalo. Queste due miniere, nate nel secondo dopoguerra, sebbene siano in territorio di San Cataldo, erano storicamente frequentate soprattutto dai cittadini di Serra di Falco. Queste però non erano miniere di zolfo, ma di sale, e rimasero attive fino alla metà degli anni '80. Una curiosità su Serra di Falco che forse non tutti conoscono è che viene nominata nel romanzo di Leonardo Sciascia Candido, ovvero un sogno fatto in Sicilia, e in particolare il protagonista, Candido Munafò, vi nasce all'interno di una grotta durante i bombardamenti dell'estate del 43. E a proposito della seconda guerra mondiale, vi voglio lasciare un'interessante curiosità che lega Camilleri con Serra di Falco. Andrea Camilleri venne a Serra di Falco nell'estate del 43. Perché? Perché lì c'erano i bombardamenti ad Agrigento. Allora la famiglia Camilleri decise di spostarsi qui a Serra di Falco. Perché? Perché la moglie del cavaliere Piazza era parente della famiglia Camilleri, e quindi di conseguenza il giovane Andrea Camilleri fu portato venne anche lui a Serra di Falco. Essendo che io mi trovo in un paese dell'entroterra, lontano dalle grandi città, qualcuno potrebbe pensare che questa è una zona sperduta o dove non vi sia nulla. Invece non è vero. Vi voglio infatti raccontare di alcune persone che hanno deciso di credere ed investire nel territorio. Ad esempio vi è la trattoria Altarello, la più antica trattoria del paese, attiva dal 1968, la cui maggior parte dei prodotti viene dall'orto di campagna. Questo è l'aglio, quella diciamo tradizionale, castagnara. E questa invece è una varietà diversa, è un aglio gigante. Qui si possono gustare ottime preparazioni quali la pasta al forno, la pasta alla boscaiola, la corsara o la pizza campagnola. Ho poi scoperto il panificio Burgio, attivo dal 1929. Sono le 10 meno 10. Lei è la signora Cettina. Aspettiamo te per farti vedere il pane gigante. Pane gigante? E questo è il pane gigante. Mi hanno mostrato poi gli inciminati, un pane locale impastato con semi di anice, che si presta per essere condito con olio, acciughe e origano. Poi sono stati preparati i purciddati, un biscotto originariamente tipico del periodo natalizio, con una base di frolla farcita con crema di mandorle, fichi secchi e noci. Poi Cettina è stata così simpatica da prepararmi un purciddato personalizzato. Si è buccellato Mirko. Sembra un piccolo cannolo. Se lo chiudiamo qua già un cannone. Che bello. Infine ho conosciuto Salvatore, proprietario del caseificio Terra Mia, che ha deciso di cambiare la sua vita in quello che da sempre lo ha appassionato. È nata 5 anni fa. 5 anni 5 anni fa, io facevo un altro lavoro, per mia scelta e passione, ho comprato questa casetta e ho fatto questo piccolo caseificio. L'importante è che tu, una persona, per qualsiasi lavoro, trova quell'equilibrio che a lui lo fa star bene. Non si parla più di guadagni, di soldi, economia, qui si parla dello stile di vita.
Questa è Serra di Falco, un paese che all'occhio del turista di passaggio potrebbe apparire anonimo e lontano da tutto, ma che ad uno sguardo attento, se ci si ferma qualche oretta in più o anche per qualche giorno, si possono scoprire molti spunti che fanno intuire quanto questo territorio sia ricco di persone che in barba alla piaga dell'immigrazione vi rimangono con i piedi ben saldati, rendendolo sempre più vivo. Ed un enorme grazie va al comune di Serra di Falco, alla trattoria all'Altarello e al B&B a Casa di Ro per avermi ospitato e per avermi dato la possibilità di realizzare queste riprese. Ed un enorme grazie va anche a Carmelo Lucurto per avermi dato tutte le informazioni storiche riguardanti il territorio di Serra di Falco. Se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al mio canale YouTube, così che più persone possano scoprire il mio progetto di valorizzazione della Sicilia. Grazie.